In questo terzo video, che è secondo me il più complicato, cercherò di spiegare o comunque di condividere con voi alcune riflessioni sul tema finanziario, che possono in qualche modo essere connesse con l'emergenza del coronavirus. Dico questo perché ho letto, sono diversi giorni che sto leggendo, sto prendendo alcune informazioni su determinate manovre finanziarie che sono state, che si sono attivate prima dell'avvio dell'emergenza e quindi circa 2 o 3 anni prima e che non conoscevo ma che mi fanno pensare. Ora, prima di andare su questo argomento, vorrei spendere ancora una parola sulla situazione italiana perché anche oggi mi sono trovato a commentare, questa volta per iscritto, alcune uscite di rappresentanti, insomma, di ordine di scienziati che stanno dichiarando appunto che c'è una differenza tra il ceppo italiano, quindi locale, e quello cinese del coronavirus. Queste dichiarazioni a me sembrano molto esasperanti e prive di costrutto, nel senso che non aiutano a mantenere l'emergenza in un modo organico, ma creano soltanto ancora più confusione e purtroppo ingenerano ancora più paura e insicurezza, perché adesso stiamo cominciando a parlare di due diversi ceppi di virus che possono colpire in una fase più veloce ma meno aggressiva nel caso appunto del ceppo lombardo tra virgolette e invece la stringa, la parte cinese che arriva con i viaggiatori e che colpisce in modo più aggressivo. E questo ricordo ancora il grande paradosso iniziale che ha poco senso se pensiamo che l'Italia è stato l'unico paese nel mondo che durante l'emergenza cinese tra gennaio e febbraio aveva chiuso tutti i voli da e per la Cina, mentre gli altri paesi avevano allentato o bloccato i voli per pochi giorni e poi li hanno riaperti. E l'Italia invece è il paese attualmente più colpito assieme al Giappone e alla Corea del Sud. Quindi qui c'è qualcosa che non va in questa logica, e cioè che i viaggiatori portano il virus cinese in Italia, che tra l'altro è stato il cavallo di battaglia anche dell'Istituto Spallanzani, che improvvisamente, appena scoppiata l'emergenza in Cina, ha annunciato di aver isolato il virus. Sì, aver isolato il virus, poi anche recentemente stessa dichiarazione fatta dall'Istituto Sacco di Milano. Insomma, noi abbiamo delle eccellenze che riescono ad isolare i virus, però di fatto l'Italia è il paese attualmente che, secondo i media, secondo quello che leggo, versa nelle condizioni più estreme, quindi qui c'è qualcosa che stona. Ma adesso invece tornando al tema di questo video, e cioè come la finanza si inserisce in questo scenario. È una notizia che io ho letto, che non conoscevo, che nel 2017 la Banca Mondiale ha aperto dei bond mh, contro le catastrofi che fino a quel momento, dalla metà degli anni 90 fino appunto al 2017, erano stati usati contro le catastrofi naturali, quindi terremoti, uragani, cicloni, eccetera. Invece nel 2017 ha aperto questi bond, cioè ha pubblicato, ha emesso questi bond contro la pandemia, contro le epidemie che attraversassero i confini nazionali di un paese. Ora, la giustificazione di questo, ricordiamo poi che questo tipo di bond, chiamati cat bond da catastrofi, quindi sono di solito hanno valenza 3 anni circa, dopo che vengono appunto vanno a maturità, sono securities e quindi possono essere a seconda che l'evento si sia verificato o no, gli investitori vengono pagati anche insomma un cospicuo interessi, oppure se l'evento si verifica il loro debito viene azzerato e vengono pagati invece i paesi o comunque i detentori dell'investimento su cui l'evento si è manifestato. Quindi questo significa che nel caso della pandemia
nella logica della Banca Mondiale c'era che raccogliere fondi da investitori come una specie di tesoretto contro l'eventualità dello scoppiare di un'epidemia, di una pandemia, e che con quei soldi, una volta che appunto l'evento si verifichi, quei soldi dovrebbero servire per... Cosa succede? Ok, scusate, c'è stato un'interruzione, spero che sia una cosa casuale. Quindi dicevo che una volta che l'evento si verifica, e a quel punto il denaro così raccolto dagli investitori dovrebbe servire per rifondere o comunque andare a beneficio delle popolazioni colpite. Cioè questo quindi nell'ottica della Banca Mondiale è un'innovazione epocale, perché viene usata una raccolta fondi, quindi venduti attraverso i bond, quindi offerti attraverso i bond da parte degli investitori, per risanare paesi colpiti da un'epidemia. Questo è l'apparenza. Ora, io ho letto anche però che ci sono state analisi su questa manovra, e è stato scoperto per esempio che durante lo scoppio dell'Ebola in Congo il Congo non ha ricevuto nessun indennizzo. E questo perché hanno detto l'Ebola non ha attraversato il territorio del Congo, non si è espansa e quindi non rientrava nella categoria del verificarsi dell'evento. Quindi adesso, sempre per una strana coincidenza, dal 2017 questi bond vanno a maturazione a giugno del 2020, e c'è questa emergenza del coronavirus che ha raggiunto dei tetti. Per esempio, uno dei vari criteri, ma sono tanti e non sono riuscito ancora a indagarli tutti, ma so che sono piuttosto complessi, perché, scusate se adesso dovrò fare delle citazioni, ma è una cosa delicata, quindi preferisco anche fare i nomi. Una ricercatrice della Harvard University, quindi Olga Jonas, della Harvard Global Health Institute, scusate, che è stata anche per 30 anni economista alla Banca Mondiale, ha detto che il meccanismo, questo sto leggendo proprio dalla notizia del Washington Examiner, che il meccanismo è sfortunato, cioè gli obiettivi erano di aiutare le nazioni più povere a rispondere in modo rapido a questo scoppio di epidemia, no? Come per esempio le malattie infettive, i virus, eccetera. Ma in realtà ha detto che i termini per per far sì che questo denaro, una volta che l'evento si è verificato, vada effettivamente nei paesi colpiti, è molto complesso, non è chiaro, e non è nemmeno chiaro se questi soldi verranno in parte o addirittura completamente dati alle persone che veramente ne hanno bisogno. E infatti è stato definito questo termine osceno, perché il risvolto della medaglia appunto di chi critica questo metodo è che la Banca Mondiale stia aspettando che le persone muoiano per poter creare ancora più denaro, per poter ottenere ancora più profitti, anche perché, qui continua, i fondi possono essere soltanto erogati dopo un certo tempo, e i criteri di valutazione per l'erogazione dei fondi sono tanti e molto complessi, quindi l'entità della pandemia, la velocità di crescita e delle morti, ovviamente, e qui aggiunge, nel caso del coronavirus, verrebbero pagati, quindi verrebbero rimborsati questi paesi colpiti soltanto dopo 12 settimane alla dichiarazione della World Health Organization, quindi dell'OMS, del primo report. Quindi potrebbe essere, secondo Olga, ma anche secondo altri economisti che ho letto, potrebbe essere troppo tardi o non servire assolutamente a niente. Ora, un mio commento: quello che serve invece è che speculare, quindi scommettere, diciamo, o investire, se vogliamo, sulla manifestarsi o meno di un certo evento,
è un principio delle securities molto comune, anche perché appunto sono investimenti piuttosto sicuri, piuttosto garantiti, sia che l'evento si verifichi che non si verifichi, c'è comunque un vantaggio per l'investitore. Ammetto che è una materia piuttosto complessa e quindi non posso entrare in dettaglio. Io spero soltanto che questo mio spunto di riflessione possa far aprire gli occhi a persone più competenti di me in materia e che possano aiutarmi e aiutare soprattutto il pubblico a capire meglio come funzionano. Comunque la speculazione su un evento futuro, specialmente se è coperta da un istituto finanziario, uno sponsor, è praticamente sicuro, cioè si possono prendere più o meno percentuali, più o meno profitti, però di fatto c'è un certo tipo di guadagno o comunque non esiste una perdita, anche se qui si dice che nel caso in cui l'evento accada veramente e quindi la banca va in default per quanto riguarda l'ammontare raccolto dagli investitori, gli investitori stessi di fatto hanno una perdita, ma è una cosa tecnica e quindi significa che non è esattamente così, perché poi esiste anche il meccanismo della riassicurazione, quindi l'investitore può a catena distribuire il peso del debito, quindi del principal, in altri investitori e a catena, e quindi diciamo che se dobbiamo paragonare il peso dell'investimento degli investitori sulla la probabilità o meno che l'evento si verifica e i danneggiati, è chiaro che naturalmente i danneggiati non soltanto vengono danneggiati dall'evento stesso, ma non è detta che possano beneficiare di questo denaro, mentre invece gli investitori sicuramente non perdono, magari pareggiano, diciamo, l'investimento e comunque possono sempre rivalersi a catena su altri sponsor, mentre invece di certo la banca che ha investito e che ha raccolto il denaro è quella che beneficia più di tutti di questo gioco. Dico che è un gioco perché è una speculazione non più è una speculazione sulle persone, non è sui i beni comuni come era per esempio il cotone o l'oro o il petrolio. Qui si specula, si scommette sulla vita delle persone. Poi si può anche edulcorare la cosa dicendo vogliamo aiutare le persone colpite. Sì, ma qui si sta aspettando che l'evento o meno si verifichi, ma si aspetta davvero? O c'è qualcos'altro? Perché ricordiamo, il coronavirus era stato confinato alla Cina, poi è passato all'Asia e all'Europa. Casualmente, e questo lo so perché ho parlato appunto con il mio contatto all'OMS Africa che mi dice che l'Africa ancora non è stata colpita, ma è una coincidenza molto bizzarra se pensiamo a quanti cinesi dal 2016 a quando il primo ministro Xi Jinping ha aperto l'investimento all'Africa e quindi ha aperto di fatto un canale, un flusso di materiali e di persone dalla Cina all'Africa, ormai sono appunto diversi anni che c'è proprio una colonia cinese in molte aree dell'Africa. È strano che se, come dicono qui in Italia, il ceppo cinese si trasmette attraverso i viaggi, l'Africa sia stata risparmiata, mentre invece sono colpite le aree Europa. Adesso stanno venendo fuori casi americani, anche se ancora ieri notte il congresso era al lavoro a Washington proprio per cercare di stabilire le misure da adottare, nonostante l'amministrazione Trump continui a ostacolare questo tipo di lavoro, cioè minimizza gli effetti, però è una cosa bizzarra il fatto che questa fascia del virus si stia propagando dalla Cina all'Italia e poi agli Stati Uniti, ma non sta toccando l'Africa e non sta toccando il Medio Oriente, due aree cruciali su cui io continuo a posare gli occhi perché sono fondamentali, soprattutto alla luce di questo annuncio, appunto, di questa notizia
della Banca Mondiale e dei suoi bond catastrofici sull'epidemia, perché è la cartina tornasole per capire se l'Organizzazione Mondiale della Sanità darà o meno, annuncerà o meno la pandemia, questo annuncio che rimescolerà le carte in tavola, muoverà miliardi di dollari, e quanti di questi poi verranno alle nazioni colpite. In ogni caso, finora le nazioni colpite sono nazioni come appunto l'Europa, come Corea del Sud, come gli Stati Uniti, che praticamente hanno all'interno la maggior parte dei gruppi di interessi che hanno investito su questa eventualità. Quindi la fascia dei paesi in via di sviluppo o che si sviluppano molto rapidamente, quindi BRICS per esempio, al di là della Cina, non sono colpiti, e questo nonostante la presenza cinese sia molto forte. Allora mi fa sorgere alcune domande proprio sulla manipolazione, sulla targetizzazione del virus. Mi fa sorgere domande anche su come questa manovra finanziaria che sta dietro potenzialmente all'emergenza coronavirus sia in effetti non così casuale e non così incontrollata, anzi a me sembra l'opposto. L'unica cosa che purtroppo invece vedo è che in Italia si assiste sempre di più ad un crescente stato confusionario. Io ancora non ho visto una conferenza di medici o scienziati convocata d'urgenza in Parlamento o con il governo per cercare di capire innanzitutto come gestire la situazione economica, ma anche come gestire la popolazione. Si è parlato di 3 miliardi stanziati per la copertura dei danni turistici economici delle aziende, si è parlato di 700 milioni solo per l'export, cioè qui si sta parlando di... mi sembra che qua si sta giocando al marketing senza avere una base fondamentale di educazione e formazione, ma soprattutto di comprensione di quello che sta succedendo. Qui si parla già di come riesportare il Made in Italy ad altre nazioni senza che ancora qua in Italia si è capito se noi siamo colpiti da un ceppo lombardo o da un ceppo cinese, e come mai due istituti così prestigiosi come lo Spallanzani e il Sacco, che sono stati tra i primi, sembra, a isolare il virus, non hanno ancora annunciato la pericolosità dello stesso, ma invece medici individuali pubblicano delle dichiarazioni per tentare di stemperare gli animi, vengono bloccati o censurati, mentre invece televisione, radio, giornali nazionali, quindi mainstream, continuano a fare a conta dei morti, continuano a alzare i toni con titoli anche abbastanza, insomma, poco eleganti e soprattutto inutili. E qua ci sono persone che veramente hanno bisogno, noi tutti, incluso io, di capire qual è la posizione italiana, e soprattutto la posizione italiana è indipendente da certe logiche di mercato, oppure come sempre sta succedendo ormai da troppo tempo, siamo soltanto un porto o di passaggio di vari gruppi di interessi internazionali che stanno smembrando la nostra cultura e stanno distruggendo la nostra identità, perché qua ne parlano pochi, ma per esempio come viene gestito il problema dell'immigrazione in questo momento? I cittadini sono chiusi in casa nella zona rossa, ma che succede ai porti del sud dove attraccano le barche, o dove i rifugiati o i profughi vengono a cercare asilo, dove c'è questo canale ormai aperto da troppo tempo con persone provenienti dall'Africa? E si può dire, certo, in Africa non c'è il coronavirus, quindi possono venire. Ok, ma possono venire per prenderlo? Allora qui c'è qualcosa che non va, si sta ponendo un cordone sanitario intorno a questa emergenza, ma gli immigrati continuano ad arrivare.
Io parlo anche ovviamente per la loro sicurezza, per la sicurezza nostra. È normale, come, e non sono ironico, però come è successo quando l'OMS ha dichiarato emergenza internazionale a febbraio, che l'Italia abbia chiuso tutti i voli. Ok, ma abbiamo chiuso i voli da e per la Cina, ma gli immigrati sono continuati ad entrare. Allora, noi credevamo veramente che se esiste un virus del genere sia soltanto cinese, quando sappiamo benissimo che ci sono stati dei training, degli addestramenti negli Stati Uniti e contro una possibile pandemia lo scorso settembre, che, e lo so per fonti dirette dei miei contatti di Wuhan, a novembre ci sono stati i giochi olimpici invernali proprio a Wuhan, dove gli atleti internazionali e tutto il loro entourage era stato confinato nei dintorni sia del mercato degli animali, insomma, dove si dice che il virus sia partito, no? Perché trasportato dai pipistrelli, che anche il laboratorio internazionale finanziato dai francesi e messo a disposizione dalla Cina, dove si analizzavano appunto questi virus, e che la performance degli atleti stranieri non sia stata eclatante, però di fatto appena finiti i giochi invernali sono iniziati i primi casi, appena se ne sono andati. E soprattutto si dice, anche questa è una notizia che io ho avuto direttamente, non ho le prove, quindi prendetela un po' come una mia riflessione ad alta voce, era un'influenza che già esisteva negli Stati Uniti prima dell'estate. Ora poi il medico che ha dato l'allarme per primo nella provincia dello Hubei, appunto la cui capitale è Wuhan, è stato messo a tacere dal governo di Hubei, quindi dalla provincia, e poi successivamente è morto, lo sappiamo appunto, è morto tra gennaio e febbraio, l'unico giovane e in salute rispetto a tutti gli altri casi. Quindi la sensazione è che lui abbia comunque avuto qualcosa da dire e sapesse qualcosa. Ora, quindi ecco, vediamo come lo scenario in realtà di questa emergenza gioca molto nei paesi occidentali, quindi tra Francia e Stati Uniti, territorio cinese, poi un ciclo che torna indietro all'Italia e che segue un po' appunto la via della seta, come già ho avuto modo di suggerire nello scorso video, la via della seta che avrebbe lasciato fuori tra le varie nazioni proprio Stati Uniti e Francia, oltre all'Inghilterra, ma avrebbe potenziato e potenzierà, perché non è un progetto che naturalmente è morto, ma anzi è in pieno divenire. Ne beneficeranno quelle nazioni che sia dell'Eurasia meridionale, quindi che si affacciano sull'Oceano Indiano, e dell'Asia centrale e della Russia. Non a caso Russia e India diventano fondamentali da un punto di vista geopolitico, perché l'India era l'unico paese a non aver sposato in pieno il progetto Nuova Via della Seta, ma il cui porto meridionale era cruciale per appunto i progetti cinesi di far arrivare le merci in Africa, tant'è che la Cina ha iniziato a costruire un porto in Malesia che una volta finito toglierà l'egemonia di quella zona a Singapore, ma ancora più importante è l'accordo tra Russia e Cina sulla un'altra via della seta che è arrivata dopo e che sarà quella del Polo Nord, e che attualmente solo la Cina è predisposta per far passare le proprie flotte e raggiungere l'Oceano Atlantico in un tempo molto minore passando per la Russia. Quindi se questa nuova via marittima, oltre a quella dell'Oceano Pacifico Indiano, si realizza, è ovvio come Cina e Russia hanno il controllo completo sui mari asiatici, cosa che non piace a certi paesi occidentali. Quindi vedete come la parte finanziaria è fondamentale per muovere miliardi
speculando su un evento che si realizzi o meno. Non importa, perché in finanza la realizzazione dell'evento o la sua non realizzazione comunque porta profitti, perché moltiplica i numeri attraverso cui viene creato il denaro. Dall'altra parte si hanno invece dei comportamenti geopolitici per cui la Cina è in grado di in potenza dominare sia polo nord che l'Oceano Indiano attraverso due fasi cruciali. Una è l'alleanza con la Russia e l'altra è il porto malese e anche l'India, che proprio recentemente invece aveva avuto un'apertura nei confronti della nuova via della seta, altro paese che sempre molto curiosamente ha una grossa affluenza cinese per via appunto degli scambi commerciali, ma non ha particolari casi e sempre casualmente l'India è il paese che produce per l'Occidente la maggior parte dei medicinali, molto più della Cina, degli strumenti medici e di tutta la parte che riguarda la sanità. Quindi, come voler dire, se si paralizza la Cina, comunque l'Occidente in qualche modo riesce eh, a sostenere il proprio ecosistema sanitario, ma se si blocca l'India no. E infatti l'India è ancora pulita, anzi ha aiutato la Cina con dei fondi e dei materiali medici e è stata in grado di produrre per la Cina quando la Cina aveva bisogno, perché durante il mese di gennaio avevano praticamente interrotto la produzione, quindi l'India è stata quella che più ha prodotto, visto che Thailandia, Indonesia e Malesia e Vietnam avevano bloccato tutto per propria scelta o per pressioni, comunque non producevano. Quindi ecco che questo scenario globale è, come vedete, porta abbastanza porta una distanza notevole tra la vera emergenza sanitaria e tutti gli interessi che possono ruotare attorno ad essa. Ora, invece, tornando nelle popolazioni colpite, è importante fare chiarezza, perché è vero che non è così fondamentale conoscere o anche ipotizzare certi scenari internazionali, visto che nessuno ha la sfera di cristallo, quindi la possibilità di avere una certezza su quello che veramente sta accadendo o no. Si segue un certo filo logico, si guardano i fatti e poi ogni persona dovrebbe avere farsi una propria idea. Però ecco, è proprio qui dove manchiamo in Italia, cioè non vedo attraverso i social, ma anche i commenti che leggo nelle notizie, non vedo persone che o troppe persone che si fanno delle domande. Questo è una preoccupazione mia e di tutti coloro che contribuiscono con video, con articoli, a mandare un messaggio alle persone che leggono e ascoltano.